What is Amma's message? Yes. Amma's message is the message of love and compassion. Il messaggio di Amma è quello dell'amore e della compassione. And this is the message that she is spreading through her life and also through the work that she is doing in the world. Ed è questo messaggio che lei sta diffondendo con la sua vita e attraverso tutto il lavoro che sta svolgendo nel mondo. And through this love, there are millions of lives that have been transformed, that have found love and peace in their own lives. E grazie a questo amore ormai migliaia di persone, della vita delle persone, sono state trasformate da questo tipo di amore. And this is what Amma wants each one to understand and kindle within, this love inside. Ed è questo che sta a cuore ad Amma, questo che gli individui devono comprendere, accendere questo tipo d'amore nel proprio cuore e attraverso le loro vite. What does it mean to build a feminine way through the world? Amma says that in each person there are masculine and feminine attributes or masculine and feminine qualities. Amma sostiene che in ogni individuo ci sono caratteristiche sia maschili che femminili. But many a times importance is just given to the masculine traits and many of the feminine traits are considered as unnecessary or not that important. Ma la maggior parte delle volte viene dato più valore ai tratti maschili quando invece a volte anche vengono trascurati gli aspetti femminili. But unless these qualities are invoked, these qualities are kindled, it doesn't lead to one's complete blossoming. Ma a meno che queste due qualità, questi due attributi non siano risvegliati, è impossibile lo sbocciare dell'essere umano. Now if you take qualities like love, compassion, patience, these have all been described as feminine qualities because it kind of originates from the heart. E adesso parliamo dell'amore, della compassione. Queste virtù vengono descritte come virtù femminili perché vengono fuori dal cuore. Now with the other masculine qualities like confidence, like the intellectual capacities, if these also don't find a place in life, no individual will be completely happy. Ma altre qualità come la sicurezza di sé, la capacità intellettiva non trovano un riscontro equilibrato nell'individuo, questo non porterà a un vero risveglio dell'essere umano. Even in a man, these qualities are needed, the qualities of motherhood, having this love, having this compassion, having this tenderness. Unless that is there, he cannot claim himself or he cannot function himself totally as a perfect human being. Anche in un uomo, se non viene risvegliata la maternità, la tenerezza, l'amore, non può dire di essere totalmente risvegliato come essere umano. So this is what Amma is talking about, about balancing, both these qualities together. Both are quite important and both need to be present at the same time. Ed è questo di cui Amma ci parla. In tutti gli individui, entrambe, tutte queste qualità devono trovare un posto in modo equilibrato. Normally in today's world, we are just in the head, not much in the heart. E normalmente nella vita odierna noi viviamo più con la testa e poco con il cuore. Amma says the head always cuts everything. We use the intellect to negate things, to cut things, but the heart is also needed. If the head is like a pair of scissors, the heart is like a needle that kind of joins the pieces. Amma dice che la nostra mente, il nostro intelletto può essere paragonato a un paio di forbici che taglia e seziona tutto, laddove invece il cuore può essere paragonato al lago che può ricucire e riassemblare il tutto. What is
the kind of love that can really change the way of being, the action and the way of communicating of man, the speech. The love that Amma is talking about is the divine love, which is kind of our true nature. L'amore di cui Amma ci parla è l'amore divino, che è quella la nostra vera natura. This love comes from the vision of oneness, comes from the feeling that I am not separate from the other person. Questo tipo di amore viene dalla consapevolezza, questa sensazione di non essere separati dagli altri. When you feel that the other person is not different from me, then you are able to identify to that person's suffering, and you become one with that person. E quando ci si sente vicino agli altri, ci si proietta negli altri, non ci si sente più diversi dagli altri. And when you have this experience or this spirit of oneness in you, that is when that love really gets transmitted in your words, in your actions, and it is this love that kind of brings the real transformation. E quando si raggiunge questa consapevolezza di rispecchiarsi nell'altro, si vive quel tipo di amore attraverso il proprio comportamento, ci si identifica nell'altro, ed è questo che porterà poi il cambiamento nelle nostre azioni e nelle nostre vite. Normally you can see when people love, there are so many boundaries to the love. You love yourself the most, then it comes your near and dear ones, your family, then comes maybe your friends, then comes maybe the state, then comes maybe the nation, or then comes the world. Solitamente ci sono molti confini quando una persona ama, prima inizia amando se stesso, poi i propri cari, poi i propri vicini, poi il proprio paese, poi la propria nazione, fino a quando si espande. But here, when you are able to kindle that divine love, you love everybody, the whole world, as if you love yourself. Ma quando si può accendere questo amore divino, si può amare tutto il mondo come si amerebbe se stessi. So this is the love that Amma wants us to develop, that love, seeing the oneness in the whole of creation. Ed è questo che Amma chiede, di accendere questo tipo di amore. How to reach this kind of love? Do you have a specific practice, and what kind of work is it necessary for understanding it? Well, this love is not something that has to be brought from somewhere. It is already there. We just need to rediscover it. Questo tipo di amore non deve essere portato da qualche parte, in realtà è già lì e noi lo dobbiamo di nuovo scoprire. Any kind of spiritual practice or any kind of spiritual discipline, in fact, leads one to that, because you start going deeper inside you. And as you start going deeper and deeper, you realize this treasure within. E ogni tipo di pratica spirituale, ogni tipo di disciplina ci conduce all'interno di noi, e più approfondiamo questo tipo di discipline, più vediamo che la traccia, questo percorso è già lì. Now you may think that, okay, then I start loving others after I have discovered this. But Amma says, it starts also through our effort. Maybe first we need to put in an effort. It needs to be something that we need to try. E infatti Amma dice che a volte per imparare ad amare è necessario anche uno sforzo da parte nostra, iniziare anche con questo tipo di lavoro che poi ci porterà anche agli altri risultati. When we try voluntarily to do something, something out of the way, something that we keep away our likes and dislikes and try to help somebody. Slowly, as you do that, you feel the happiness of it. That inspires you to do much more. And then slowly, it kind of develops.
A volte all'inizio dobbiamo affrontare, sforzarci di superare quelle barriere di cosa ci piace o non ci piace, andare al di là e impegnare uno sforzo, ma come noi inizieremo ad aiutare altre persone, troveremo quella gioia che poi ci incoraggerà ad andare avanti.